Guardate qua vicino a me, guardate vicino a me, scappa, guardate che bello, ciao, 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 con me non hanno più paura, guardate che sono belli, ciao ragazzo, non ho noccioline, stamattina non ho portato niente da darti, mannaggia, guardate che bello, guardate che bello, in prima mondiale dalla pellerina, guardate che bello, sono scoiato lo chip, dove è ciop, dove ciop, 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 guardate, io sono qua, guardate, Guardate la mia scappa, e lui è qua, eccolo qua, ciao bello, non posso fare un selfie perché magari ha paura, se ne va, ciao bello, ciao, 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 ti saluto, ciao, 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 Io non ho niente amore, non ho niente, ecco. Faccio figlio di lanciargli qualcosa, vediamo se lo prende. Ciao ragazzi, ciao ragazzi, ciao ragazzi!